Chiamano la mamma, disse monocorde Lancelot Merciful. Parlava triste, non forse parlava da solo. Andò alla pompa dell'acqua, la poppa piangeva e le uscivano le lacrime dal naso ricurvo. Forse anche lei chiamava la mamma. Chiamavano tutti la mamma lì dentro. Li toglievi dal sacco ed ecco l'evocazione di un'unica divinità. L'acqua riempì il secchio che divenne pesante, il sollevarlo frantumò gli aghi nel suo polso e da molti buchi emessero perle di sangue. Loro dicono mamma e io ripeto mamma, perché voglio capire a che serve. È ovvio che non verrà, nessuno verrà per loro, e se venisse la mamma potrebbe fare ben poco. Io non ho paura delle femmine, perché hanno occhi troppo grandi e si lamentano come cuccioli. Prese un bastone, sulla punta c'era un pungolo. Una volta serviva a far muovere i vitelli verso la massa chiodata del macellaio. Li spingeva infilando il pungolo nella carne e loro, per scappare da un dolore piccolo, andavano incontro a un immenso. La massa chiodata calava sui musi, sfondava la testa e crollavano morti. Poi venivano macellati e mangiati. Lancelot, secchio e pungolo, andò nel retro, alla botola. La sollevò, causandosi decine di nuove microlesioni, e guardò giù. Inclinò il capo da un lato e disse «Mamma, mamma!» come fosse un richiamo per animali.